fino adesso mi sento un uomo fortunato, insomma, che sto bene, spero da adesso in poi che continui così, poi di più non posso dire. Si sono consumati, piano piano stavano consumando e alla fine sopra stavo quasi bene, diciamo, sotto meno. Allora poi ho preso la decisione, tolgo tutto e mi rifaccio a nuovo, perché si deve fare così, non lasciare vecchio e nuovo contrastano un pochino. Allora col nuovo, tutto nuovo va benissimo, ho cambiato la mia fisionomia, mi ha detto un pochino, va bene così. Ho visto allora bello, la polizia perfetta, la gente bella. Io telefonavo a mia moglie e dicevo, qui vedo bella gente, belle persone, belle signorine, insomma, di tutto, persone alla mano. Gli ho mandato una foto ed era già rimasta così un po' sbalordita. Dice, belli, adesso gli piacciono ancora di più. Mi sembrano i denti quando, insomma, parliamoci chiaro, quando ero un po' più giovane. Adesso mastico, ho una versione di denti che mi permette di mangiare bene e stare bene, insomma. E poi anche sorridere, il sorriso fa parte della nostra immagine e va bene così. Gli amici, quelli, perché non è che sono andato in giro a far vedere i miei denti, gli amici, poi chiaramente gli altri non è che mi chiedono, non gli frega niente, però gli amici sono rimasti soddisfatti, dice belli, sembrano, già i provvisori dice sembrano i tuoi. Adesso ti faccio vedere i definitivi, spero che però con le mie piccole correzioni, perché giustamente un paziente deve anche collaborare col proprio medico, no? Deve dire così, qui poco poco, in modo che lo metti a suo agio, nel senso che lui deve capire cosa deve fare. Se si collabora il lavoro esce perfetto. Ho fatto sport a livello regionale, stare in mezzo alla gente significa avere anche una parte di te che sia un pochino buona, insomma, l'espressione deve essere buona, deve essere bella anche nei confronti degli altri. Io siccome giro molto, mi piace essere, finché ce la faccio, stare in forma, essere una bella persona. Poi dentro lo dicono gli altri se sono una bella persona, fuori lo dice l'aspetto, poco più, poco meno, va bene così.